Ciao a tutti, amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. La lettura di oggi, ragazzi, è una lettura bonus e andremo a vedere quali sono, diciamo, i movimenti karmici del prossimo periodo, dei prossimi 3 mesi. Quindi è una lettura che ha una validità di 3 mesi da quando la si ascolta. Ok? Bene, andiamo a vedere. Mostrami i movimenti karmici di Gemelli nei prossimi 3 mesi. Abbiamo il sole, ragazzi. Wow, periodo di espansione, periodo di prosperità. Quando c'è il sole si parla anche di chiarezza mentale. Vi ricordo comunque che le letture sono generiche, sono per un gruppo ed è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere, e per contattarmi trovate il mio indirizzo email sotto in descrizione e anche i link dei corsi del 2024 e delle previsioni semestrali del 2024. Bene, andiamo a vedere, amici dei gemelli, quali saranno i cambiamenti e le trasformazioni a livello karmico che andrete ad affrontare nei prossimi 3 mesi. Partiamo con un 6 di pentacoli, un 6 di coppe, un 9 di coppe, un 7 di spade, otto di spade, 2 di spade e imperatore. Dunque, ragazzi, il 6 di pentacoli è già in sé una carta che parla di karma, perché è una carta che parla di equilibrio, una carta che parla di energia ed è un po' l'arcano minore della giustizia, no? È anche una carta che parla di generosità, di dare, di aprirsi, ma sì, di condivisione, condividere quello che si ha con gli altri. Mm. Sento molto una questione, mm, o tra fratelli o comunque proprio a livello familiare, come se ci fosse qualche cosa come figli che dobbiate elaborare. Credo proprio come figli. Per adesso il genitore non mi viene nel caso siate genitori. Comunque andiamo a vedere carta per carta, vediamo di che cosa si tratta nello specifico. Allora, partiamo da questo 6 di pentacoli. Abbiamo il mondo e il matto, che interessante. È come se qui non si fosse ancora chiuso un ciclo, ma se ne sta già iniziando un altro. Ma sì, lo sento, è come se fosse già in un cambio karmico, anche se magari non ne siete del tutto consapevoli. C'è qualche questione anche, ragazzi, legata, perché qui avete tante spade, al modo di pensare che avete, e ho come la sensazione che sia un modo di pensare un po' troppo romantico. E difatti poi avete anche un 9 di coppe che è un po' un invito a trovare la vostra serenità, il vostro appagamento. Procediamo per gradi, andiamo a vedere il 6 di coppe.
10 di pentacoli e 8 di bastoni. È come se ci fosse una certa stabilità da dover elaborare in questo periodo. Allora, molto mi ritorna con questo sole e questo 6 di coppe come se ci fosse qualcuno o qualcosa che ritorna dal passato, come se dovesse essere tipo una regolazione dei conti, ed è un karma familiare, vi dico, come se voi siete dei, cioè, vivetelo vedendolo da figli. E poi c'è anche quest'otto di bastoni che mi parla di comunicazione. Qui ho come l'idea che abbiate bisogno di comunicare le vostre idee, i vostri progetti. Andiamo a vedere il 9 di il 9 di coppe. Tre di coppe e sole. Mm. Allora, ho l'idea che per molte persone sia una questione legata a un karma con delle amicizie, perché ce l'ho in diverse zone, ok? Quindi per molte persone potrebbe essere una situazione legata a persone del passato, potrebbero anche essere persone nuove che riportano a galla situazioni e emozioni del passato, Però molto, ragazzi, lo fa il vostro modo di vedere le cose, perché qui avete un 7 di spade. Qualcuno si sta mettendo una maschera, ovvero voi vi state mettendo una maschera. È come se doveste capire il perché sentite l'esigenza di fingervi qualcuno che non siete, o perché sentite l'esigenza di dover raccontare delle mezze verità o delle bugie o... Allora, il 7 di spade non sempre indica bugie intenzionali, cioè con l'intenzione di occultare qualcosa agli altri, ma io la sento soprattutto in questo caso, le bugie che voi raccontate a voi stessi, ok? Cioè, vi faccio un esempio, bisogna essere super generosi con gli altri per essere amati, però questa è una bugia che vi raccontate, ok? Nel senso che si può essere amati anche se non si regala sempre qualcosa. È un'ipotesi come un'altra, Andiamo a vederlo il 7 di spade. Eremita, sì. Luna che parla di proiezione e forza. È come se ci fosse la necessità, ragazzi, di osservare appunto i tradimenti. Come vi tradite? Come tradite voi stessi? Dove vi tradite? Cioè, se voi avete un sogno, e il sogno potrebbe essere, non lo so, aprire un'attività, comprarvi una casa, iniziare un nuovo progetto, quello che è. Dove vi dite le bugie? Dove, diciamo, vi illudete troppo e dove invece non vi date forza? Perché qui ho come la sensazione che siate con la carta del sole qua in una fase molto young, in una fase molto attiva dove fate, siete verso il mondo esterno. E invece qui quello che vi dicono è proprio di guardare il mondo interno. Probabilmente c'è qualche cosa o che vi fa star male o che a livello emotivo non vi torna, ma è come se non gli deste la giusta attenzione. E qui abbiamo anche un 8 di spade che mi dice che ci sono parecchi pensieri negativi. Andiamo a vedere. Fante di bastoni. Fante di bastoni, fante di pentacoli e re di coppe. Allora, sono tre personaggi, quindi devo dirvi che... Allora, o potrebbero essere
queste tre persone che vi fanno pensare così, che vi condizionano. E anche qui abbiamo un gruppo di tre persone e potrebbero essere gli amici. E anche il sole parla di amicizia, tra l'altro. Ehm, Oh ragazzi, qui qualcuno si sta facendo condizionare troppo, ha troppi pensieri negativi su quello che potrebbe essere realizzare il proprio sogno, perché è come se ci fosse una paura di deludere qualche altra persona o magari se stessi, cioè so che ho questo sogno, so che voglio lavorare su questa cosa, lo comunico, però poi non so se sono in grado di portarlo avanti da solo o da sola. Di conseguenza, magari si tratta di chiedere ausilio a degli amici, a delle terze persone, che in realtà poi vi confondono solo di più le idee. Però ho come la sensazione che qualcuno pensi di essere egoista se procede in questo senso. Andiamo a vedere il due di spade. Amanti e regina di pentacoli. Mm. Allora, ragazzi, devo dire che il 2 di spade parla sempre di un bivio davanti al quale ci si ritrova, no? E anche gli amanti è una carta di scelta, però qui con la regina di pentacoli vi sento andare verso la vostra stabilità, verso il creare una vostra concretezza, una vostra base, un vostro terreno fertile. È come se aveste bisogno di riavvicinarvi alla parte spirituale della vostra vita. Perché qui ho tante carte azione, azione. Questa è comunicazione, però comunque e pensieri un po' cupi. E vedendo queste carte è come se avesse bisogno di ritrovare un po' la parte spirituale, che non è ehm, cioè la parte spirituale, come vi posso dire, intesa come quello che vi fa vibrare forte il cuore. Qui ho come la sensazione che, allora, o state parlando con troppa gente, ognuno vi dice la sua e voi non sapete fare, non sapete come fare inerente a questo sogno, a questo progetto che avete. Tenete presente che gli amanti è anche una carta di amor proprio, ma non sento che sia quello, perché comunque avete il sole è una carta di potere personale, per cui andiamo a vedere l'imperatore. Però è come se le persone fuori, intorno a voi, vi confondessero in realtà le idee. Allora, l'imperatore è spiegato da un 10 di spade e dal mago. Allora, si tratta di tagliare con certe regole familiari, soprattutto se siete figli, soprattutto se, diciamo, ci sono tante aspettative da parte dei vostri genitori nei vostri confronti. Questa carta è interessante, l'otto di spade, perché in questo mazzo viene rappresentato come una madre che si occupa della bambina ammalata. Ok, quindi è come se ci fosse un'esigenza di occuparsi di se stessi. Però qui ragazzi il consiglio è di fare pulizia mentale, chiarezza mentale. Avete la luna e ci sono delle proiezioni e anche sette di spade. Sul tipo di azioni che dovete fare, io credo che qua sia proprio un ok, chiaritevi le idee, che tipo di vita volete percorrere, che tipo di sogno vi state, diciamo, dando, vi state, sì, prefissando come obiettivo e da lì, senza dar troppo retta alle altre persone,
Perché guardate, ho questa parte che è veramente troppo forte. Quindi è proprio come se vi dicessero osservate quello che volete. La luna, è vero, è una carta di proiezioni, ma è anche una carta di forte polarità yin, di forte femminilità. È una carta che riporta a galla certi sentimenti, certe emozioni e molte volte è una carta che rappresenta la paura. Quindi fate attenzione alle bugie che vi state raccontando per paura magari di rimanere soli, per paura di essere abbandonati, per paura di non essere amati, perché è solo una vostra paura. Primo, non è detto che sia così. E secondo, può succedere, cioè nel senso, non è che noi dobbiamo limitare noi stessi per paura che l'altro non ci ami, perché è come non darsi pienamente all'altro, perché non date una parte di voi. Andiamo a vedere Osho che cosa dice. Schizofrenia ed è un 2 di spade, guarigione, molto bene, e consapevolezza. Anzi, ve le metterei così. Perché prima c'è questo stato di malessere del 2, dopodiché c'è la consapevolezza, la chiarezza mentale che arriva dall'autoanalisi, da questa pulizia delle proiezioni che porta, ragazzi, alla guarigione, alla maturità emotiva. Sento che molte persone devono lavorare sulla propria maturità emotiva. È un po' come se avessero la testa annacquata, mi viene da dire, perché c'è la luna è collegata all'acqua. E anche 6 di coppe comunque qui fa vedere l'acqua, no? È come se aveste un'idea un po' troppo genuina, un po' troppo romantica, un po' troppo idealizzata o di una situazione o di una relazione. E qui vi dicono semplicemente di prendere consapevolezza. Lasciate indietro la sofferenza, questo è un asso di spade, e mettete in ordine i pensieri. Di nuovo un'altra carta che vi dice di tagliare i pensieri che non vi servono più e riordinare quelli che restano per prendere una maggiore consapevolezza. Un ultimo oracolo. Scelta. Rimanendo coscienti dei vostri pensieri, guidi il tuo viaggio in direzione della scelta. C'era, eccola qua, la forza, è una carta di scelta, gli amanti, è una carta di scelta. Vediamo che cos'altro avete. 2 di spade è una carta più di bivio che di scelta, però. Bene ragazzi, questo è quello che avevo per voi, spero che comunque la lettura vi sia stata utile, fatemelo sapere nei commenti visto che comunque è una lettura diversa dal solito, se avete piacere potete iscrivervi, condividere o abbonarvi al canale. Vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!